Signora, lo sa che cosa festeggiano gli americani il 4 luglio? È l'indipendenza. Eh, no, si può dire. Sì, c'è una grandissima festa americana. Non so, forse è la festa dell'indipendenza. Sì, il Tecchino fanno grandi festeggiamenti. Hot dogs and hamburgers and celebrating with your friends and celebrating the joy of our country. Festeggeranno la loro indipendenza e vissero tutti felici e contenti. Il 4 luglio, se non sbaglio, è l'indipendenza, giusto? Eh, beh, io non ho studiato molto perché a dieci anni già lavoravo, però cerco di tenermi ai tempi. Finalmente che diventa uno stato libero da ogni vincolo e dalla madre regina europea. Andiamo a guardare tutte le foglie, perché sono veramente colori e li amiamo ogni anno. Andiamo ogni anno. La festa dell'indipendenza degli Stati Uniti ho tenuto dagli inglesi nel... non mi ricordo l'anno. Mi ricordo il 4 luglio, l'anno non me lo posso ricordare. Nel 1700... Sa più o meno quando è successa questa cosa? No, no, no. È passato tanto di quel tempo, no. 1776, se ricordo bene. Cosa significa il 4 luglio per gli americani? Adesso ho sentito prima, io non lo so. Questo vecchio film con extraterrestri. È una gran festa, perché io sto a casa, tranquilla, sul mio divano. Dopo tanti anni che lavoro, mi riposo e è favolosa. E' un modo per fiore i pochi d'artificio e festeggiare. Questa è una bella domanda. Quando gli indiani buttarono il tè al mare... Gli americani, vestiti d'indiani, buttarono il tè al mare per andare contro il monopolio inglese del tè. Dai, mazza, non te so figo. Sai che te la sei inventata questa. Qual è il significato profondo della festa del 4 luglio? Se io dico Independence Day, che cosa ti viene in mente? Ah, beh, il film, però non è proprio... Non lo so, il film è questa qua, la risposta più... Cosa festeggiano gli americani il 4 luglio? Una domanda che sei miglior. Una domanda sei miglior di toglie. Non mi ricordo, non lo so. Non mi ricordo. So che ci saranno parecchi festeggiamenti, vi faccio tanti auguri. E' una bella cosa da festeggiare. Anche noi abbiamo fatto ultimamente una bella festa qui in Italia, e quindi vi auguro un'ottima festa. Questo invece dico 4 luglio. 4 luglio, festa dell'indipendenza, appunto. Tanti auguri a tutti gli americani e a Obama.